Welcome home, ciao, io sono Giusy e oggi insieme toglieremo tutte le decorazioni di Natale. Stavo dicendo iniziamo perché non so quanto durerà, magari io lo registrerò anche in più momenti, poi voi lo vedrete tutto in questo video e la faremo finita. Allora, sicuramente togliamo le cose della casa. Rispetto all'albero lo farò nel fine settimana con la mia famiglia e quindi vediamo, mi metterò magari qualche clip perché poi risposteremo i mobili e quindi vi farò vedere anche l'inizio delle decorazioni invece invernali, cioè quello che deciderò di lasciare per l'inverno. Insomma, le cose proprio natalizie le toglieremo, magari qualcosa lo terremo. Sono indecisa, vedete qui sul camino, sono indecisa se togliere questo pino abete, questi rami, perché sono bellissimi, secondo me ci stanno anche per l'inverno, però essendo veri si stanno seccando, stanno sporcando un sacco e quindi non lo so. Però effettivamente fa natalizio, magari toglierò i punti di rosso, non lo so, vediamo, però mi spiace perché mi piace molto. Alcune lucine comunque le terrò, ad esempio quelle lì vorrei tenerle, adesso non le vedete perché è pieno giorno, oggi è uscito anche il sole, dopo 2 giorni che pioveva, oggi c'è un sole meraviglioso, magari vi porto anche un attimo fuori in giardino a farvi vedere com'è il giardino d'inverno. E basta, quindi poi dobbiamo riordinare perché i miei figli, tutti i videogiochi, joystick, divano, ieri sera hanno giocato un po' con la Nintendo. E cosa volevo dirvi? Rispetto a quel discorso che vi ho accennato nello scorso video della fregatura che forse sto prendendo da un importante negozio che vende anche online, forse si sta muovendo qualcosa e forse si sta muovendo qualcosa in positivo. Non ho ancora la certezza, non si è ancora conclusa tutta la storia, però diciamo che ho buone speranze. Quando si concluderà il tutto ve lo racconterò bene, magari se nel frattempo che registro e edito si è concluso e ve lo lascio in coda questo stesso video, se no lo vedrete insomma nel prossimo video. Nel giro di 2 o 3 giorni secondo me si dovrebbe risolvere, se si risolve. E se non si risolve faremo il modo di risolverlo un po' con le maniere forti, ma vabbè, vi aggiorno, vi racconterò meglio, inutile che parlo così senza dire niente. Quindi la mia pausina oggi l'ho già fatta, per stamattina ho finito di lavorare quasi ora di pranzo, oggi pomeriggio poi lavoro ancora, ho mangiato una mela perché ho deciso che inizierò il 2025 con una buona e sana alimentazione, voglio sgonfiarmi un attimino, negli ultimi anni ho messo su qualche chilo, se avete visto nei video. Allora, su Welcome Home forse non si vede tantissimo, si vede tanto sul mio canale professionale, quindi ho deciso di riprendere anche un po' la cura di questo aspetto di me. Magari vi condividerò qualcosa, ricette. Vedrete comunque che continuerò a fare ricette di torte, di pane, perché comunque diciamo che voglio un po' gestirmi io meglio l'alimentazione più sana, ma poi vivo in famiglia e quindi insomma per la famiglia continuerò a cucinare anche così le cose un po' più sfiziose. E magari vi condividerò invece anche qualche ricetta più sana, sfiziosa. Bene, ma iniziamo perché sennò non rimaniamo a Natale fino a febbraio. Questo è uno dei regali che ci ha fatto una zia per Natale. È morbidissimo. Allora, al momento quando l'ho visto, vi dico la verità, dato questa zia non guarda il canale, non mi è piaciuto tantissimo. In verità poi l'ho apprezzato dopo, sia come colore, perché al momento l'ho pensato natalizio, però in verità è un verde acqua molto bello, questo gnomone, spero che si veda, però al di là di quello è proprio morbidissima, cioè è un pile ciniglia, non saprei come descriverlo, piace anche tantissimo ai gatti, a Felix in particolare. Quindi questo lo teniamo per ora anche questa, anche se fa rosso, fa Natale, ma non importa, questa la toglieremo solo in primavera, resta con noi perché è caldissima. Ok, questo è lo scialle della mia nonna, adesso riordiniamo il divano.
Durante le vacanze l'abbiamo sfoderato tutto, lavato e rimontato. È sempre una cosa faticosa da fare, anche se meno faticoso del divano vecchio, però sono lontana. Però ne è valsa la pena, è sempre bello, c'era qualche macchiolina di uso e si è lavato, è venuto lavato bene. A chi dovesse interessare è un divano preso già da 2 o 3 anni, mi sembra, 2 anni, da poltrone e sofà, giusto per. Allora, ho appena iniziato, già sono indecisa perché non vorrei metterli via, io vorrei, no, il punto è questo, io vorrei che il Natale non fosse finito, però ad esempio questo è proprio natalizio, bellissimo, nuovo, se avete visto i precedenti video è proprio natalizio, questo lo togliamo, poi ne metteremo altri, però tipo i cuscini rossi che ho trovato dopo, anche questi. È vero che sono natalizi, perché uno dice vabbè è invernale, poi si intona, però è natalizio, ci sono sulle palline di Natale, ci penso ancora un attimo. Allora iniziamo sicuramente a togliere questo e poi troveremo dei cuscini da sostituire, insomma cosa c'era sotto, sì, questo va sostituito. Ah, forse c'era anche quello del fiocco di neve bianco, dopo ve lo faccio vedere e lo ritiriamo fuori. Quindi questo... Poi questi li laviamo, li mettiamo via. Ecco, vorrei iniziare a togliere le cose che poi vanno negli scatoloni che vanno messi giù in garage proprio di Natale. Vorrei iniziare da quelle lì, sì. Allora mi sa che forse devo andare a prendere gli scatoloni prima di tutto, perché se inizio da altre cose, poi invece quelle posso decidere anche dopo. Oh, non ho voglia ragazzi, non ho voglia di togliere le cose di Natale. Non ho voglia quest'anno, proprio no. Però dai, si deve. Bisogna, come dico nei miei percorsi, bisogna saper lasciare andare. Come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have. Questi sono, speriamo che sia a fuoco, vediamo. Ok, questa è una ranocchietta, sono gli origami che fa mio figlio, poi dopo ve ne faccio vedere ancora. Bellina, una ranocchiettina. Io so fare la scatolina, magari un giorno vi faccio vedere, la facciamo insieme. Carina la scatolina fatta di origami con i foglietti, perché anche uno, se dobbiamo fare un regalo piccolino, magari degli orecchini così di bigiotteria, di artigianato, sono scatoline fatte a mano con delle carte meravigliose e bello, lo consiglio, mi è venuta un'idea, lo faremo in un video. E quindi iscriviti al canale, iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti, mi raccomando lasciatemi un like sotto il video, per voi veramente un secondo, ma a me aiuta tantissimo. Ciao ranocchietta, mi sono resa conto che probabilmente non ero a fuoco, ma non importa, lasciate un like lo stesso.
questi gnometti, non voglio metterli via. Adesso vi faccio vedere qua il disastro che fanno questi meravigliosi rami di pino, vedete, a pioggia. Ah, secondo me, tra l'altro, questo voi non l'avete visto. Vi porto qui con me. Allora, qui vi faccio vedere prima tutti gli aghi, questi con l'aspirapolvere, quella lì, la scopa elettrica, vengono su in 2 nanosecondi, Però, guardate, vediamo se si vede, io li tocco, vediamo, mettiamo un fuoco, vedete, una pioggia, vedete? E quindi, guardate, ma perché è così? Mi ricordo da piccolina, noi avevamo l'albero vero, nella prima casa prendevamo un albero vero perché avevamo una casa molto alta e succedeva questo succedeva, quindi, ma non lo so, perché qua sono ancora bellissimi, vedi che sono pieni, qua che adesso l'ho torturato è tutto caduto, ma se io faccio così viene, mamma mia, guardate, no, devo toglierli. Guardate, devo toglierli e li metto qua dove ho messo tutto il resto, che non abbiamo più acceso il camino. Magari stasera lo accendiamo, bruciamo tutto questo e forse queste qua le teniamo perché vabbè, poi ci sono dentro delle lucine, vediamo. Ah, poi quello che non avevate visto, adesso guardate qua, disordine post serata videogiochi. Questo è lo straccio delle polveri, qua c'è una matita, qua c'è un sottobicchiere che devo buttare che è distrutto, qua c'è il tablet. Ah, questo è arrivato da Babbo Natale, la Paper Dinastia, mio figlio la voleva tantissimo. Babbo Natale penso abbia fatto un po' fatica a trovarla perché non la pubblicano più, insomma non la stampano più, e questo è stato un grande tesoro che ha portato Babbo Natale. Comunque eravamo qui a farvi dire che invece a me Babbo Natale ha portato questo. Questo non è un runner, comunque insomma questo quadrato di Gobelin, bellissimo, che ha decorato il nostro tavolinetto. Tra l'altro qua secondo me voi eravate rimasti a un altro piatto. Ho deciso di mettere qua i dolcetti che ha portato un po' Santa Lucia, un po' Babbo Natale, con la candela natalizia che poi la sera accendiamo. Questa la metto via, anche questa la ritiro fuori l'anno prossimo, ne mettiamo un'altra qua di candela che ce l'ho non natalizia, e quindi anche questa via. Peccato, però dai, la teniamo per l'anno prossimo, questa è proprio bella Natale. Intanto sapete invece cosa ci mettiamo? Intanto che mi viene l'idea, perché qua ce n'è una che è quella buonissima. Ah, poi voglio farvi vedere anche un'altra cosa delle candele, però adesso, tanto qua dentro non si vede, prendiamo questa e qua c'è il cavalletto dove siete appoggiati mentre io faccio le cose. Mamma, vi sto facendo venire il mal di mare, vero? E quindi qua mettiamo questa, che uno dice vabbè, perché non è natalizia? Vabbè, ma questa è natalizia invernale. Risulta bruttissima dalla videocamera, risulta grigiastra, in verità è un argento, vedi, anche questa l'ho. Vabbè, questa la teniamo qua intanto che me ne viene in mente un'altra, questa via. Ovviamente anche questo adesso a malincuore lo dobbiamo togliere perché, come dico io, è nataloso, è natalizio, e anche se ce lo siamo goduti poco perché appunto è arrivato il 25 dicembre, però è già ora di salutarlo. Prima di metterlo via ovviamente lo andremo a lavare insieme poi a alcune federe dei cuscini, ecco, però ciao ciao, è già ora di separarci, ci vediamo tra un annetto, anzi tra qualche mese dai, perché a fine novembre si avvicina, sento già il Natale che sta arrivando.
volevo anche farvi vedere questa pianta meravigliosa di cui adesso assolutamente mi sfugge il nome. Me l'hanno regalata le mie amiche per l'ultimo dell'anno, perché l'ultimo dell'anno abbiamo avuto qua degli amici e me l'hanno regalata, bellissima. Vediamo se questa lascio il fiocco rosso e faccio anche il suo vaso, tra l'altro bellissimo, di un colore di quelli proprio che piacciono a me, neutro. Allora, no, non c'è nessun bigliettino. Non lo so, ditemelo voi, me l'ha detto, me lo faccio magari riscrivere, ve lo scrivo qua sotto se mi ricordo. Se sapete che pianta è, scrivetelo nei commenti. Poi volevo farvi vedere anche queste candele. Adesso questa purtroppo la andiamo a togliere perché è proprio natalizia, insomma la terrei molto volentieri, rimetteremo l'altra. Comunque volevo farvi vedere questo perché la candela l'avevo presa secondo me da Aldi. C'era scritto: se mi mette a fuoco, mettimi a fuoco. Non mi mette. C'era scritto Merry Christmas. Non l'abbiamo usata, è stato il nostro centro tavola per l'ultimo dell'anno. Se ho una foto ve la metto qua, forse è una foto del mentre preparavo. In verità avrei voluto farvi tutti i vlog di quella preparazione, di quella cena, ma ero talmente arrabbiata per il computer che veramente mi era passata ogni voglia. Ho detto ma no, basta, cioè cosa sto a fare le cose che poi vengono perse, rovinate, vabbè. Però forse una ripresa breve ce l'ho, che avevo fatto più per ricordo per me, insomma. E volevo farvi vedere questi candelabri bellissimi, che sono di famiglia. Li ho chiesti in prestito a mia mamma, adesso dovrò ridarglieli, ma sono bellissimi, non vi fanno troppo a Carol Christmas, cioè non vi sembro Scrooge che va in camera con la candela, o anche un po' Downton Abbey, no? Quel periodo lì, fine 1800, inizio 900, non vi sembra? Vabbè, e uno, due, bellissime. Mi piacerebbe trovare delle candele di cera naturale, però anche un pochino decorate. Purtroppo quelle che trovo sempre decorate hanno queste cere che non so bene cosa stiamo bruciando, Adesso uno dei miei obiettivi è questo: trovare un negozio, un sito dove comprare candele naturali carine, però un po' decorative. Non ditemi quelle in cera gialla, quelle le conosco, le ho già prese, però proprio più decorative, anche se poi non mi dispiacciono quelle lì in cera gialla tipo alveare. Ad esempio, volevo delle candele anche rosse così, perché poi ho preso anche questi qua di portacandela, vedete, oddio, questo e questo, con la candela così, però non le ho ancora bruciate, non le brucerò credo quest'anno. Adesso le mettiamo via con le cose di Natale, anzi le mettiamo via nelle candele, perché ho deciso una cosina che poi vi faccio vedere. Le mettiamo via nelle candele, anche l'altra allora, mi è venuta un'idea. Comunque vi dicevo, vorrei delle candele così anche decorative di vari colori, anche azzurre, verdi, però che di cena sana. Qua siamo rimasti al 31 dicembre, anche questo, anzi subito va via. Questo non lo metto negli scatoloni del Natale, lo tengo a portata perché a volte lo tiro fuori prima per mettere il countdown per Natale. Le tazze natalose le usiamo ancora un po', con gradualità salutiamo il Natale. Quest'anno veramente non sono proprio pronta, eppure me lo sono goduto, l'ho sentito
tutto il periodo prima preparativo non lo so. Questo lo finisco e poi quando è ora di mettere da lavare, dopo che l'ho messo da lavare, lo mettiamo via. Aiuto, ho lanciato la tovaglia sul divano intanto che poi metto tutto qua e poi metto tutto da lavare. Non mi ero accorta che si era infilato Felix. Ma amore, ma ti ho tirato la tovaglia in testa. Cioè non si è mosso di 1 millimetro. Nulla Ah, ok. Siamo al mondo, buongiorno. Ti è arrivata una tovaglia in testa. Scusami amore, non ho fatto apposta. Signor, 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 che io voglio continuare a dormire. Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa è successo? Allora, ciao. Allora, ho deciso di usare questo cestino meraviglioso, anche questo viene da casa mia nonna, non so di che anni possa essere, però è bellissimo. È un cestino che si può usare anche, non so, per andare a fare il picnic, perché tu puoi chiuderlo così, non si apre più, bellissimo, bellissimo. Però a noi in questo momento non interessa per questo, anche perché è talmente bello che magari può rovinarsi, ma questo è, lo voglio utilizzare per conservare le... C'è un po' di muffa? No, solo polvere, c'era un po' di polvere, scusate. Sì, no, è polvere, lo voglio, dopo lo aspiro anche, lo voglio utilizzare, poi sapete che sta sopra il mobile, per contenere e conservare le candele. Quando io ho bisogno di una candela vado a pescare nel mio cestino delle candele, molto bello, molto cozy, e vabbè. Allora, queste sono delle candele che adesso mettiamo via, le ho prese proprio il 30 dicembre alla Tosano, non so se c'è dalle vostre parti, però cercavo da tempo proprio delle candele così rosse, decorate, lucide. La cera sicuramente non è cera naturale, non credo proprio, sono quasi sicura di no, anche perché quando è cera naturale c'è super pubblicizzato, perché insomma meglio, ma non credo.
però vabbè sono decorative e poi se vengono accese non è che sono cose che tengo accese tutto il giorno, poi magari arieggio, ecco, non ho più bambini piccoli in casa, bambini sì ma non piccoli. Allora quindi le mettiamo via qua così si conservano meglio, perché queste sono belle lucide, sarebbe un peccato anche sbeccarle, e quindi le mettiamo qua. Questa è una, questa, allora, queste non c'entrano, questa fa parte di un trio, un tris che vedete su, prima quando ho chiuso la comunicazione, adesso è pomeriggio, prima era tarda mattinata, ho preparato il pranzo, quando è sceso mio marito mi ha detto, il bello di lavorare in casa insieme, mi ha detto guarda che candelieri e candelabri non sono la stessa cosa, quindi il candeliere, poi vi metto delle foto, il candeliere o il candelabro? Candelabro è quello multiplo, grosso, tipo il candelabro è quello di La Bella e una Bestia, La Bella e la Bestia, e quindi poi vi metto la foto comunque quelli che ho sul camino, il candelabro. Il candeliere è quello singolo, candelabro, sì, e candeliere, quindi mi ha sgridato perché io ho cambiato candelabro, quello singolo, credo, poi mi riguarderò la clip. Quindi vi metto la foto, questo è il candeliere, anzi vi metto così, questo è il candeliere e questo è il candelabro. Ok, questo è, mio marito sostiene questo. Comunque, quindi nel candelabro, questo adesso non li vedete, non cambio inquadratura, quelli sopra il camino, magari vi metto una foto, questo era il trio, che sono lì, non ho mai bruciato, sono lì più per bellezza. Queste poi invece in verità le ho prese in un ultimo villaggio di Natale, anche qui se volete vi metto qualche foto, bellissimo, quello a Bussolengo, il flower a Bussolengo, e ho preso queste candele, oltre che poi vi farò vedere anche delle stupende campane, forse le avete già intraviste, che è un colore, un avorio rosato, beh sono meravigliose, quindi anche queste le lasciamo ben incartate e le utilizzeremo. Le ha prese anche mia mamma quelle. Questa è una candela vecchia che avevo con le farfalle, anzi forse erano 4, queste erano 4 esatto, che ritireremo fuori in primavera perché è gialla, è bellissima. Questo è un colore che utilizzo sia in primavera che per autunno, ma adesso voglio tenere qualcosa invece di più bianco, un po' più di più freddo per dare l'idea inverno. Questa non la metto nel coso del Natale, ma la mettiamo qua. Questo, siccome non lo voglio mettere via con le cose natalizie, perché poi è una delle cose che tiro fuori presto per fare il conto alla rovescia, generalmente adesso addobbo a fine novembre, però se invece per qualche casualità addobbo dopo, poi questo, insomma, questo lo voglio avere con me il 1° dicembre, e quindi sta qua e saprò di averlo qua, e quindi sta qua, poi magari lo metterò in una bustina. E questa no, invece la teniamo, la bruceremo. Sicuramente nel rispostare cose, lì sotto abbiamo delle candele, scusate un attimo, lì sotto abbiamo delle candele, quindi le mettiamo subito qua perché quando voglio una candela so dove sono. Qui abbiamo candele, qua no, questi sono gli essenziali. Questo tra l'altro era un presepino che non ho neanche più messo, ma che asina. Adesso i presepi lo metto qua, sono qua, e poi li devo rimettere a posto, vabbè, lo guarderò un'ora. Allora, questi no, sono ho gli essenziali della EQ, se vi interessa c'è il video. Questi sono vasetti che tireremo fuori in primavera. Questa è un'altra cosa, no, vedi che io non ho tirato fuori tutto. Vabbè, adesso lo lasciamo lì, poi ci pensiamo. Queste invece sono candele. Questa della nasoterapia, sapete che è la mia preferita, ma sto riprendendo questo, no, vedete, infatti, questa della nasoterapia, legno e sandalo, la mia preferita. Questa non l'ho mai usata in verità, è nuova credo, sì, penso che sia molto buona. La mia preferita, l'ho regalata anche quest'anno a una mia amica, sapete che è quella di pepe nero e patchouli della nasoterapia, meravigliosa. Questa è un'altra candelina neutra, no, è profumata e basta. E questa è meravigliosa, me l'ha regalata la mia vicina di casa ancora l'anno scorso e non l'ho usata, me l'ero dimenticata, ecco perché voglio fare il cestino ed è un profumo di primavera buonissimo, è buonissima questa, non vedo l'ora di accendere. E questa è cera naturale, questa è cera naturale, sono cere di soia.
questa non mi ricordo, ma non credo, questa no, è vecchia. Ok, quindi queste le andiamo a mettere nel nostro cestino. Forse ho sottovalutato la capienza, vediamo poi se ci sta, che qua un saltino secondo me se no. Ok, per ora è così, vediamo se si chiude, meraviglioso.